Preghiera dell'Apostolo Mio Dio, aiutami nel bene che voglio compiere nel Tuo nome, perché da solo non posso niente. Rimani con me, infondi nel mio cuore ciò che io desidero comunicare al cuore di ogni uomo. Dona persuasione alle mie labbra, verità alla mia voce, prudenza alle mie esortazioni, pazienza alla mia attesa e fa che la Tua grazia illumini il fratello nel momento stesso in cui mi ascolta. Benedici il mio apostolato, del quale non voglio attribuirmi alcun successo. So di essere uno strumento indegno e che da solo sono niente, ma so che tutto è possibile se Tu sei con me.